Sui miei quaderni di scolaro, sui miei banchi e sugli alberi, sulla sabbia e sulla neve, Io scrivo il tuo nome, su tutte le pagine lette, su tutte le pagine bianche, pietra, sangue, carta, cenere, Io scrivo il tuo nome, sulle dorate immagini, sulle armi dei guerrieri, sulla corona dei re, Io scrivo il tuo nome, sulla giungla e sul deserto, sui nidi e sulle ginestre, sull'eco della mia infanzia, Io scrivo il tuo nome. Sui prodigi della notte, sul pane bianco dei giorni, sulle stagioni promesse, io scrivo il tuo nome. Su tutti i miei squarci d'azzurro, sullo stagno, sole disfatto, sul lago, luna viva, io scrivo il tuo nome. Sui campi, sull'orizzonte, sulle ali degli uccelli, sul murino delle ombre, io scrivo il tuo nome. Su ogni soffio d'aurora, sul mare, sulle barche, sulla montagna demente, io scrivo il tuo nome. Sulla schiuma delle nuvole, sui sudori dell'uragano, sulla pioggia fitta, smorta, io scrivo il tuo nome. Sulle forme scintillanti, sulle campane dei colori, sulla verità fisica, io scrivo il tuo nome. Sui sentieri rivestati, sulle strade aperte, sulle piazze dilaganti, io scrivo il tuo nome. Su un lume che si accende, su un lume che si spegne, sulle mie case raccolte, io scrivo il tuo nome. Sul frutto, spaccato in due, dello specchio e della mia stanza, sul mio letto, conchiglia vuota, io scrivo il tuo nome. Su un mio cane, goloso e tenero, sulle sue orecchie ritte, sulla sua zampa maldestra, io scrivo il tuo nome. Sul trampolino della mia porta, sugli oggetti di famiglia, sull'onda del fuoco benedetto, io scrivo il tuo nome. Su ogni carne consentita, sulla fronte dei miei amici. Su ogni mano che si tende, io scrivo il tuo nome. Sui vetri degli stupori, sulle labbra intente, al di sopra del silenzio, io scrivo il tuo nome. Su ogni mio infranto rifugio, su ogni mio crollato faro, sui muri della mia noia, io scrivo il tuo nome. Sull'assenza che non desidera, sulla nuda solitudine. Sui sentieri della morte, sui sentieri della morte, io scrivo il tuo nome. E per la forza di una parola, io ricomincio la mia vita. Sono nato per conoscerti, per nominarti. Libertà.